sai, alla fine gli scopi della politica e della religione sono gli stessi. Ci vendono in ignoranti per tenerci in pugno. Non è una questione di destra o di sinistra, è solo una faccenda di onestà. Sembrano essere disonesti, in modi differenti, però. Allora, che cosa ti do questa sera, Maurice? Un whisky liscio. E senza ghiaccio. No, neanche io. Non deve fare il trattato, poi non li pagano. No, ma quello non è Maurice. Pensa che ieri l'hanno trovato in piedi nella fontana che gridava la gente. E l'hanno portato via? No, ho sentito che c'era un gruppo di turisti che hanno chiamato la municipale. Ma sì, l'altro giorno l'hanno beccato nel parco a sradicare le uova. Un bando. Ah, sì. L'ho sentito anch'io. Si strappava i fiori e poi inveiva contro le persone con le mani sulla testa. Dai, poverino, però. Fulminato. Pensa che suo stile di chiamarsi Albert è come il filosofo Camus. Me l'ha detto reticolante. L'altra sera con quella lì. Come sto? Ah, benissimo, Maurice. Allora, guarda, un autentico fallimento, lasciamo perdere. Cambiamo discorso. Cara, anche questa sera al bar mi guardavano come se fossi un pazzo. Ma è davvero pazzia immaginare che tu esista? O è pazzia vivere ignorando che tu possa esistere? Come tutte le notti ti scrivo la mia giornata. Oggi sono andata a fare un giro al porto antico. I suoi giorni sembrano tutti uguali, ma in realtà sono solo dediti al nascondino. Basta cercarli. La gente confonde la cattiva gestione del tempo con un crudele destino e ci si accanisce persino, vedendo in me un povero vecchio che passeggia, cantando alla bellezza di un prato. Ma chi è il vero matto? Chi canta all'erba che odora di verde? O chi non vede nella natura la bellezza? Quante volte parlo con la luna immaginandoti con me? E quante volte allungo le braccia per stringere l'azzurro. E tutti ridono di me. E non colgono che sia io che il cielo ridiamo di loro. La mia risata è così profonda. Non trapela dai denti, trapela dai pensieri. Il mio vizio prediletto, oltre al whisky. Chissà cosa hai fatto tu oggi, chissà come ti chiami, chissà se quando leggerai le mie lettere penserai anche tu che sono un pazzo, o se mi stringerai le braccia al collo riconoscendomi. Chissà come reagiresti alla mia proposta di matrimonio, quante volte ti ho immaginata e quante volte ho sognato di fartela. Grazie per farmi difendere dalla solitudine che spacciano per follia. A domani, da sempre tuo, non ancora mia, Maurice. Ho messo la sveglia. Domani andrò a raccogliere i fiori di campo che ti piacciono tanto.
Buonanotte, cara.